Siamo in onda? Signori e signore, buongiorno. Buongiorno. Oggi ho l'onore di avere con noi in studio il rappresentante della nuova lista chiamata Lista Trasparente. Lui è il fondatore e vi spiegherà, risponderà alle nostre domande, il suo programma, eccetera, eccetera. Vediamo al dunque, signor Bencoretti, innanzitutto buongiorno. Buongiorno a tutti i miei elettori. Promesse, vediamo cosa ci promette il qui presente Ben Floretto. Ma le promesse che io posso farvi sono promesse di verità e non di demagogia. Cioè io non è che vi prometterò cose che poi non manterrò. Con me potete essere sicuri che le cose che dirò saranno mantenute tutte. Anche per questo è chiamata la lista trasparente, perché quello che farò sarà trasparente, trasparirà sotto la luce del sole e tutti non potranno dire uè, quello che ha detto, quello ha fatto. Quindi diciamo trasparente proprio, vero? Sì. Vediamo un po', promesse. Per quanto riguarda il lavoro, cosa promette? Il lavoro, beh, io mi consenta, io prometto 2 milioni di posti di lavoro Oh. in meno. Ah, Sì, perché abbiamo un debito pubblico e dobbiamo in qualche modo equiparare le spese, perché vorrei anche aumentare ovviamente il numero dei deputati, li aumenterò di sicuro, in modo che i soldi che verranno detratti dai posti di lavoro potremo dividerli ovviamente a chi di più e a chi di meno, ma saranno divisi tra noi deputati e onorevoli, insomma. mi fa piacere perché insomma, Trasparenza, innanzitutto trasparenza. cosa ne pensa dell'agenda Monti? L'agenda Monti. A Napoli c'è una canzone che dice "Sienta ma buona, non dare retta agenda, o Monti è malamente, nessuno può Come vedere". cantante. No, l'agenda Monti ce la famo fritta, perché poi non è giusto che mangi solo È una sola. una certa elite. Senti allegra, vedi? Abbiamo Monti del Rotary Club, perché lui ha messo tutti i ricchi Sì. del momento. Fate spazio anche a me. Io devo entrare in questa, nella politica, essere Presidente del Consiglio, perché devo mangiare pure io e anche io ho bisogno di fare soldi. tanti sacrifici, Ah. si è fatta fa. E vabbè, e della nuova lista arancione. La dei lista Magistris, arancione, quella di De Magistris. Ecco, io ho preso spunto proprio dalla lista arancione per chiamarla lista trasparente, perché arancione insomma mi fa venire un po' in mente le banche con d'arancio, ma mi vedete a me vicino a un pullman a Pisa che faccia la pubblicità? No. Voi non date retta a queste false pubblicità, credete più a quello che vi dirò io personalmente. Madonna, che belle parole. E qualcosina sul nostro Presidente della Repubblica, Napolitano, ha fatto un discorso. Ah, il discorso di Capodanno? Quello Capodanno napolitano. Ma come napolitano? Ve lo dico io, Presidente. Allora, come tu fai qualche mese fa un discorso e inviti gli italiani a non credere alle demagogie. E poi mi hai fatto un discorso di Capodanno che è solo demagogia. No, italiani, io se sarò Presidente del Consiglio o anche Presidente della Repubblica, perché io non butto niente, No, non si è anche se sarò Presidente della Repubblica, le cose che vi dico adesso e che vi prometto adesso le mantengo. proprio precisissimo, mi piace. Vabbè, Ordine e pulizia. non voglio fare subito il partigiano, ma questa è una persona interessante. E la sanità, ecco, La sanità è uno dei punti cardini
della politica, perché alla escono un sacco di soldi. Pure, sì. E io dalla sanità, e io dalle persone malate, da tutte le persone che hanno bisogno, è là che si azzuppa il pane. Io farò di tutto per guadagnare un sacco di soldi sulla vostra salute, ma ve lo dico prima, capite? Ve lo dico prima e lo mantengo. È sincero. Ah. Ma state facendo... E l'Europa come si tratterà? Cosa ne pensate l'Europa di tutte queste cose della vostra... Secondo me l'Europa ha bisogno di essere aiutata. Farò di tutto affinché i fondi della Banca d'Europa possano arrivare in Italia, possibilmente nelle tasche mie. Non lo so, ecco, un altro punto importante. Debito pubblico. E questa è una cosa che lei mi deve dire qualcosa. Il debito pubblico vi prometto che aumenterà. Vi prometto che il debito pubblico aumenterà e così aumenteremo anche le tasse. Lo spread non ne parliamo proprio, salirà alle stelle. Però io per queste cose ho pronto un codice, il codice nero che sarà applicato e nella sanità, ecco, e anche nel lavoro. Perché ovviamente nella sanità ci sono il codice verde, il codice giallo e il codice rosso. Cioè questo dice chi è che possa chiamare prima pronto soccorso, cioè, ovviamente ci stanno i poveri che non si possono permettere di pagare l'ospedale e lì c'è il codice nero. Infatti io farò mettere in ogni ospedale un forno crematorio. Quando entra il poverino sarà tolto il problema al poveretto, sarà direttamente messo anche il lavoratore disoccupato. Risolveremo così anche i problemi della disoccupazione. Veramente risolto, signor Benfloretto, l'ultima domanda. Dica. Per le pensioni, cosa ne pensa? Le pensioni sono intoccabili. Il cittadino deve avere la pensione, a sto fatto che ha 67 anni, 66 anni e mezzo, è una cosa disgustosa. A 92 anni devono prendere la pensione. Fino all'ultimo anno da cacciare sudore da tutte le parti. Ma questo adesso è la conclusione, scusatemi. La conclusione mia è questa. È meglio credere e dare fiducia a gente che vi promette cose belle e non mantiene, che io che vengo e vi dico che farò proprio quello che faranno quelli che vi hanno raccontato balle. Io farò quello che faranno loro contano balle, ma i fatti saranno altri. Io farò gli stessi fatti che faranno quelli. Però l'ho già detto prima, quindi lista trasparenza, Benfloretto, lista trasparenza. Votate, votate. Lista buona.